Nel paese di Appilandia c'era un'ape col nasino sempre rosso. Il nasino era rosso perché l'ape lo metteva dappertutto. Perciò il suo nome era Curiosape. Curiosape origliava in tutti gli angoli e dietro le porte. Coi segreti delle sue compagne cuciva e ricuciva le loro storie e le loro confidenze. Su tante storie e piccoli segreti inventava favole, filastrocche, giravolte, acrobazie e improvvisava spettacoli di grande allegria. L'ape regina, che governava l'alveare con leggi molto severe, andò a chiamare Curiosape.